Serie di uccisioni interrotta! L'inibitore nemico sta per rigenerarsi. Sei stato ucciso! Hai ucciso un nemico! Un nemico sta dominando! Carneficina! E ora nascondete i cadaveri! Serie di uccisioni interrotta! Così mi piace! Doppia uccisione nemica! La tua squadra ha distrutto un inibitore! Serie di uccisioni nemica! Tripla uccisione! Tre anime nelle profondità salmastre! Quadrupla uccisione nemica! Primo sangue! Tripla uccisione! Quadrupla uccisione nemica! Un nemico è leggendario! Serie di uccisioni interrotta! Evocatore in mare! Inibitore distrutto! Inibitore distrutto! Quadrupla uccisione! Sconfitta! La tua squadra ha distrutto una torre! Ti hanno affondato la torre! L'inibitore nemico sta per emergere! Furia! Furia! Giustiziato! Sconfitta! Non a caso! Li chiamano moli del sangue! Doppia uccisione nemica! I pesci! I pesci fanno festa! 30 secondi! Ancora un po'! PENTA KILL! PENTA KILL! Minion in azione! Quei piccoletti non sanguinano! È innaturale! Un minuto al caos! Il tuo inibitore sta per rigenerarsi! Doppia uccisione nemica! La campana ha suonato due volte! Un nemico è inarrestabile! Leggendario! Benvenuto sui moli del sangue! Un nemico è leggendario! L'omicidio! Serie di uccisioni! PENTA KILL NEMICA! Un alleato è stato ucciso! Giustiziato! Il sangue è dissetante! Tripla uccisione! DOMINAZIONE! Affonda l'inibitore! Minion in azione! Il tuo inibitore sta per rigenerarsi! Giustiziato! Un nemico è stato ucciso! Inarrestabile! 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 DOMINAZIONE! Doppia uccisione! Quadrupla uccisione! Il tuo inibitore è stato distrutto! Sei stato ucciso! Hai ucciso un nemico! Hai ucciso un nemico! Doppia uccisione nemica! Un evocatore si è riunito alla ciurma! Sovrumano! Leggendario! La tua torre è stata distrutta! Sei stato ucciso! Non temere! La morte è solo l'inizio! Un nemico è sovrumano! Un nemico sta dominando! Tripla uccisione nemica! Come una zavorra che ti tira giù! Un alleato è stato ucciso! Il tuo amico nuota con i pesci! Un minuto alla generazione dei Minion! Doppia uccisione! LEGGENDARIO! Un nemico è leggendario! C'è un cumulo di cadaveri! PENTA CHE IL NEMICA! GIUSTIZIATO! LEGGENDARIO! Sono così fiero! FURIA NEMICA! PRIMO SANGUE! UN BUON INIZIO! LA TUA SQUADRA HA DISTRUTTO UN INNIBITORE! UN NEMICO E' STATO UCCISO! SVENTRALO COME UN PESCE! VITTORIA! UN EVOCATORE SI E' RICONNESSO! QUADRUPLA UCCISIONE! QUADRUPLA UCCISIONE NEMICA! L'OCEANO SI E' PRESO QUADRUPLA UCCISIONE NEMICA! L'OCEANO SI E' PRESO QUADRUPLA UCCISIONE! QUATTRO DEI TUOI! SEI STATO UCCISO! METTERÀ UNA BUONA PAROLA PER TE NELL'ABISSO! UN NEMICO E' STATO UCCISO! QUESTO E' RAPPELLO GROSSO! UN NEMICO E' STATO UCCISO! UN TRORO死-UCCISIONE NEMICA! SERIE DI UCCISIONI NEMICA! WCC VISI-UCCISIATO! DURA A RESISTERE AL RICHIAMO DELLA SIRENA! UCCISIONE NEMICA! IL TUO INIBITORE E' STATO DISTRUTTO! UCCISIATO! WCCAS pasta DGH 또 ! insanortalisticini e literally slpor aser tristings che имmmille! UPCISIONE NEMICA! Quattro anime. Ti conviene scappare. Un evocatore si è disconnesso. Giustiziato. Spettacolare. PENTA-KILL! Benvenuti sul ponte del massacro, se avete lo stomaco forte. Carneficina. Inibitore affondato. Primo sangue, sventrato come un pesce. Vittoria! È arrivato il conto del macellaio! La tua squadra ha affondato una torre. Tripla uccisione nemica. Tre esche per i pesci. Tripla uccisione nemica. PENTA-KILL NEMICA! Che piacere averti qua. Trenta secondi alla generazione dei Minion. Hai ucciso un nemico. Mi fai battere questo cuore morto. Hai ucciso un nemico. Buttato giù come un'ancora. L'inibitore nemico sta riaffiorando. Un nemico è leggendario! Il tuo inibitore sta per tornare. Il tuo inibitore sta per tornare. Carneficina. Più morti di così si muore. Un nemico è inibitore. Un nemico è inarrestabile. Un nemico è inarrestabile. Un nemico è sovrumano. Doppia uccisione. Doppia uccisione. Svoltisci la loro giurma, eh? Giusto! Primo sangue! Tripla uccisione nemica. Tripla uccisione. Altri tre per l'abisso. Quadrupla uccisione. Ormai non sanno più cosa fare. Il tuo inibitore è tornato dall'abisso. Furia nemica. Sovrumano. Furia! Benvenuti sul ponte del massacro. L'orgoglio dei moli del sangue. Un alleato è stato ucciso. Il tuo amico è morto.